C'è gente che ha avuto mille cose, tutto il bene, tutto il male. C'è gente che ama mille cose, c'è gente che ama mille cose. E si perde per le strade, io che amo, io mi fermerò e ti regalerò quel che resta della mia sovventù. Respirare l'aria, parlare, passeggiare, afferrare qualcosa con la mano, essere questo incredibile Dio che io sono. Oh meraviglia delle cose, anche delle più piccole particelle. Oh spiritualità delle cose, io canto il sole all'alba e nel meridio e come adesso al tramonto tremo commosso dalla bellezza e dalla saggezza della terra e di tutte le cose che crescono sopra la terra. E dico che una foglia d'erba non sia meno di un giorno di lavoro delle stelle. E credo che la natura sia eterna, che la gloria sia eterna. Lodo tutto questo con voce inebriata perché non vedo un'imperfezione nell'universo, non vedo una causa o un risultato che alla fine sia male. E alla domanda che ricorre, alla domanda che cosa c'è di buono in tutto questo, la risposta è che tu sei qui, che tu sei vivo, che la vita esiste, che il potente spettacolo continua e che tu puoi contribuire con il tuo verso. Che il potente spettacolo continua e che tu puoi contribuire con il tuo verso. Grazie a tutti, grazie di cuore, buonanotte.